La mamma se ne va, se ne va, se ne va, la mamma se ne va, se ne va, se ne va, la mamma se ne va, se ne va, se ne va, la mamma se ne va, se ne va, se ne va, se ne va, la mamma se ne va. Però se mi guardate così, che siete tutte e due in casa, mi passa la voglia di uscire. Te cosa annusi, Mosè? Quello è un angolo molto pericoloso. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. Dai, ma perché siete tutte e due qui? Che dopo sto a casa. Lucio, perché mi guardi così? Guarda Mosè com'è interessato. Mosè, cosa l'hai già fatta lì? No, perché ho un usato io. Non ho trovato niente di strano lì, Mosè. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. Lo dico più per autoconvincermi, capito? Che me ne devo andare, che devo uscire con sta pioggia. La mamma se ne va, se ne va. Guarda che faccia vilita. La mamma se ne va. Fai una cuccia, dai. Cuccia. Questo non è roba tua, è roba mia. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. La mamma se ne va. Cosa annusi? Cosa annusi tutto? Vuoi battezzarlo? Eh, pissassero? Lo vuoi battezzare? La mamma se ne va. La mamma se ne va, se ne va, se ne va. Qui c'è il mio rullo di giada, eh. Guai a te se me lo fai cadere. Ok? Ok? Questa è la sua parécima. Grazie. Grazie. Grazie.